Una storia d'amore può capitare a tutti e a me no. L'ho cercata, l'ho voluta, l'ho creata, mangi e ci pensi, dormi e ci pensi, lavori e ci pensi. Una storia d'amore, ma che serve? Quello che mangi è senza sangue, quello che dormi è senza sogno, quello che fai è senza vita. Tutto si crede sia riscaldato dall'amore. Hai voglia di guardare chi non ti piace, ma che forse ti piacerebbe. Vedi nelle persone quello che non c'è. I suoi occhi, la sua bocca, le sue mani, col tempo mi piacerà e ti piacerà i denti. Ah, come sono bianchi, risplendono nella notte e il carattere, che carattere! Che porca! Che porca!